Nuovo Moncler mi, alzo di piano alto Come il monte bianco, mia più fresca in tasca Ogni mese nuovo Moncler mi, alzo di grado Un anno quasi maresciallo, non dirlo se poi non puoi farlo La fine l'abbia rapinato Ah, ogni giorno è come se non vivo prima Amala per cammino, ho preso quella roba viola Fsk più Gigi compare ma, siamo la troppo in Italia Fsk, NGL Comparemo Gigi, facevamo in pici Avevamo già Gucci, ma facendo flexing Brodomo Bulli, giocavamo a Bulli Adesso siamo belli, adesso siamo furbi Fsk, NGL, guarda mamma faccio cose belle Sto facendo soldi veramente, questi blabla non sanno niente Questi blabla non sanno le cose, questi blabla vendono le rose Sono rose pure le mie droghe Guarda mamma non c'ho più la tosse Bitch lo sa che sono 4L Faccio un CNFS, K, NGL Eravamo plug, adesso siamo star Lo sanno tutti stiamo andando a Infatti adesso ho grandi tasche